Pianca alza! Pianca alza! Ma ti metti un'arco più! Ehi, le dirino! No, solamente di qui! Oh, non sai più da Maria qua? Pianca alza! Pianca alza! Ecco qua! Perché da lui? Pasatemi! Pianca alza! Pianca alza! 25 eh! Senza, a parte una! Eh, lì, non si ri! Guarda questa, come si annonda! Non mi vado a 5! A parte! Non fa la nata! Dernuffio! Ah! Oh! Aspettate! Ma noi, le pensioni non è davvero più come prima! Oh, guarda! Ci siamo? C'è un'altra che è stata scema di qua! Chi è? Oh! Eh! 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 Sì! Eh! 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 Era che spettarsi Br bermond performer, Eh! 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 Grazie.